Un gruppo praticamente dalle 20 alle 10 c'è solo un gruppo Un DCM PDT, uno APM PDT In genere fanno stream, sono stream, fanno il countdown Eeeh, D3PK Fanno così KABAL Armi Solari ce l'avete? Ah, io ero partito già Armi Solari, Armi Solari, Armi Solari C'è un clan Si inizia Oh, non spingete Eh, vabbè Eh, vabbè Ne ho 10 10 10 Buttiamogliele tutte Cavaliere corrotto per loro Ma guarda Teo Ho perso 4 particelle, prendetene raga, prendetela Ok, bravo Possiamo invadere, eh? Si Beh, ti va a cercare il tuo padre Tu mi va a cercare il tuo padre Eh, vado qui Vediamo Ma non ci sta ancora qua Eeeh, ma no Dobbiamo mettere qua qua Allora raga, venite a mettere, venite a mettere, venite a mettere almeno un po' va Eh, io ne ho una No raga, le stiamo lasciando troppo a terra però, eh Invasore Invasore, raga Mettetele Non le perdiamo Eh, merda Dove tu uccide quello al centro? Dov'è? Dov'è? Beh, come ha fatto? Maggia, raga Dove sta? Eh, rovola, l'ho visto Ah, c'è l'ho Preso Merda Papo falli Ce l'hanno parecchia Morio Vai, vado Rinvadono, raga No, 8 0, 0, 0 Tutti vanno in 0 Dai, l'hanno messa tutte Ce n'è uno intorno a noi, eh? No, non è vero Scusate, non è vero I nemici sono alberi Stiamo perdendo Vai, fatti fuori tre Invasore Eh, spiaggia, sicuramente Invece no Mi sta a sparare a me No, l'ha messa la super Mamma mia, i miei mob mi stanno spaccando È in super, raga Io non so neanche dov'è lui Eh, davanti a me ha Perziotto Ha ferito la super No Eh, no, se l'è tornato A casa sua Dai, recuperiamo, raga Vado a mettere un po' di particelle Dai che invado Vado a mettere un po' di particelle Vado a mettere un po' di particelle Vado a mettere un po' di particelle Ho fatto subito Sì, qua non so scemi 57, 60 Loro sono quasi arrivati, raga Mettetele, mettetele, mettetele Arrivati, arrivati, mettiamole L'invado io, raga Appena Si caricano un po' Colonia OP Colonia OP Io la tolgo Le vada Preso, preso, preso Preso col cannone a trazione L'ho preso, l'ho preso Bella, bella Facciamo danno? Tra poco Tra poco no, ancora non vado Perché c'è ancora tanta vita Cazzo Non ho il cannone, raga Se no, quest'ora L'avevamo già fatto Ragavato, eh In vado Vabbè, ma che sfiga Cioè, ma hai sponato dietro Un è andato Perché non vedo gli altri? Morto Un altro è andato Merda, ma pesanti Niente Ma quella Quella squadra avversaria Dove stanno? E uno è morto qua Un È andato Un altro È fatto tutti Tutti L'ho ripullato la vita Fate la super, raga Sud di lui, dai Facciamo sto primordiale Veloce Andate, andate Bella Dai Uff Eh, ci hanno fatto sudà questi, eh Sì Squadra avversaria Aiutatemi Ad aiutare E la tua squadra È solida Aggrappatevi Ai vostri spettri Ci aggrapperemo Ai nostri spettri Massa, ma c'è già un giallone? Fatto Prendetele Bravi cabal Bravi così tutti i belli attacchiati Ho delle pesanti Subito Così bene Mi è rimasto uno? Mmh Ecco Lo faccio io che mi prendo Che ci mando Sì, sì Cominciamo a spawnargli La roba, raga Appena possiamo Io cerco di arrivare a 15 Attenzione che loro invadono tra poco Lasciamele, lasciamele, da Lasciamele Tutti e due Io vado a mettere 6-5 Vado Gli metto 15, raga Gli metto 15 Io invado, eh, raga Che c'è pure la pistola d'oro Eh, tra due secondi Faccio una precisione e invado Ok, uno grosso da loro Aspettate, eh Cioè, aspetto due secondi Che c'ho la pistola d'oro Sì, sì Certo, certo Occhio che c'è C'è già gente col colonie Attento Due entrati Ah, ma fatto Quella granata in pulsi Raga, mettetele Che possiamo invadere una seconda volta Sì, ma Secondo me dobbiamo aspettare un attimo Aspetta, aspetta Rie invade Dici? Sì, sì, sì Proviamo a fare un altro giro da 15 No, no, no Non dico invade No, non dico di invade Dico solo di mandargli Di cose Perché loro ci hanno mandato molte cose E ci stanno invadendo Per quello Ok, adesso sì Sento la super Sento la super Ma guarda questo stronzo Che taglio C'è girato Ce n'ha levato un casino Ce n'ha levato un botto, regà Un botto Per quello ti dicevo Per quello ti dicevo di metterle Eh, ma c'era C'era il coso C'era Dai che le rifacciamo Raga, mettiamole Invadiamo Togliamole Eh, dobbiamo rifarle Prima però Eh già Ci hanno bloccato Depositate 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 Arriva Ti l'ho levata Morto Bella, bella Loro stanno quasi È il massimo C'ho la pistola d'oro No, no, no No, ho sbagliato Non devo saltare là Mannaggia me Vabbè Fanni fuori Fanni fuori Che cavolata Fatto quello da 12 Fatto quello da 15 Pucca che male Bella, bella L'abbiamo recuperato Ci siamo Pucca ce l'ho dietro Raga mettetele Perché stanno Possono invade Mettetele Mettetele Arrivo Ci siamo noi Per il primordiale Io posso andare A Anzi no Non ce l'hanno ancora Non conviene andare adesso Aspettate Ci vado? Che dite? Vado? Dove? Da loro Dove? Ah non si può Non si può Giusto No Non possiamo Ok Ho tolto tutti i goblin Ho preso la domanda Se ero qua trazionato Andre può andare Vado 3, 2, 1 Trazionato Invasore Dove? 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 Non lo vedo Sulla destra Ho visto Poca vita È andato quasi Dai Dai Mazza ci manda vita Ci ha ricaricato quasi tutta la vita Cazzo Ma tu c'hai la pistola d'oro no? Io c'ho la pistola d'oro si Sì Te la ho per l'invasione allora Ma la tengo per l'invasione dopo però Quando cominciano a fargli danno Esatto Esatto Non ho Non ho trazione No Che ho beccato Trazione Dai Un'altra Un'altra cosa regà Un'altra lama arriva Devo invade Vado di là regà Per forza Mi stiamo facendo troppo male Di affinità Dai fammi entrare Ma ho ucciso ucciso Ok Sono dentro da loro Ce l'avete una super raga Per farlo Sti cavolo di goblin qua Li ho uccisi Li ho uccisi tre E il quarto non lo vedo Va L'hanno ripreso Quanto pare Ripreso parecchia vita Ho ucciso anche il quarto Yes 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 Dai regà Bella così E qui E qui E' trasparente Visto Visto Morto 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 Bah